Vai dal pappo, vai! Io! Laura! Laura, prena! Uh, mandi meglio di qua, vai! Io! Via! Tu che fai? Il buche? Sì! Vado! Via! Dov'è il babbo? Guarda un po' lì! Guarda un po' lì! Aiuto, aiuto! Con le manine sabbiose! Aspetta, Franci, che ti aiuto! Oh, Dio, Dio! Vieni qua, Valà! Che prendi freddo nelle mani! Ho inciampato! Ho inciampato! Laura! Blai! Ah! Ah! Hi! Mamma, vai asciugare le mani Bleh, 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 è bleh quello lì Bleh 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 Bleh